Signori, non c'è nessuna parola da dire, no? Partiamo subito con un maledio assunto di God of War, del primo, e vediamo. Passato, ma ora non più. C'è solo una persona che possa portarvi dove dovete andare. Prima dovrai tagliarmi la testa. Fratello, Odino ti osserva. Ora che stai sterminando la sua stirpe. Quando arrivai su questi lì, ti scelsi di vivere da uomo. Ma la verità è che io sono nato Dio e lo sei anche tu. Possiamo fare quello che vogliamo. Ci sono conseguenze se uccidi un Dio. Madre. No, stanne fuori, Kratos, non è niente. No, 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 figlio mio, mio adorato dolce figlio. È mia madre. Guarda, se era un gigante. Io sono un gigante. C'è solo una cosa che non capisco. I giganti mi chiamano... Loki. Ci penseremo un altro giorno. No. No. Non. Grazie. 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 Dove andiamo? A casa. La bufera sta rinforzando. Preparo la slitta. Grazie. Grazie. Ti aiuto. Sei pronto? Signore. Sì. Spero che Pennery abbia dormito. Forse mangerà quando arriveremo a casa. Ci siamo partiti. Molto malato, Atreus. Lo so. Ma ieri stava un po' meglio. Finché non è peggiorato. Se continuo a mangiare, non mi arrenderò con me. Sì. Ho sentito? Sì. È lei. È lei. Sì. Il cerchio non è lontano. Stai in guardia. Qualche... Già così. Già così. Eh, mi sono un attimo distratto, ragazzi. Non si arrenderà così facilmente, vero? Non lo fa mai. Sta' attento. Già partiamo così, carichi. Eccolo! Padre! L'acqua! Preso! No! Annontaniamoci da lei! Ci sto provando! Profi. Lassù! Ma che... Ah, attenzione! Gli alberi stanno cadendo! Mai paura. Ci è mancato poco. Mai paura. Sta tornando di nuovo! Adrus! Oddio! Non voglio combattere! Sto perdendo la presa! Padre! Ti tengo! Tieniti forte! Il cerchio di protezione è vicino! Eh, forza! E' bello che non ci devo andare! Non ho visto niente! Oh no! Freya, non siamo due nemici! Freya, fermati! Freya! Non costringermi a farlo! Grazie! Ah! Veloce! Forza, forza, forza! Siamo dentro al cerchio! E' fatta! Andiamo a casa! Specchi! Svanna! Partiamo già così! Sì! Sì! Cosa che la colpissi? Spero che lasci perdere! Lei è salvato la vita! Ho ucciso suo figlio! Non può lasciar perdere! Già! La morte di Baldur deve aver dato inizio al Fimbulwinter non ha mai smesso di nevicare da allora! Pensi che le cose miglioreranno? No, un giorno Ma il peggio deve ancora arrivare Dobbiamo essere forti Cioè Kratos ha avuto un buco nella spalla E adesso non c'è niente Vabbè Prende il cervo Su, mangiate C'è il cagnolino? Ma Ma Ah, hanno già finito di mangiare Va bene Non lo sento Mi saluta sempre Atreus Fenrir Stai bene? Sono qui, bello È tutto a posto Lo so Mi sei mancato anche tu Dov'è il cibo? Hai fame? Forza, bello Devi mangiare Mangia Che c'è? Troppo grande? Così si fa Bravo Atreus Il momento si avvicina È meglio che ti prepari Per cosa? Mangia ancora Lui vuole vivere No Stavo morendo Sei un bravo lupo Coraggioso Veloce E forte Ma ora devi riposare Ok? Io starò bene Lasciati andare ora Devi lasciarti andare Sofna Ufra Dessu Sofna Hedan Sofna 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 E' andata Vieni Ci addestriamo Cosa? No Ora è notte fonda La notte non ferma i nemici Perché? A che scopo? L'unica cosa che facciamo è addestrarci Ma non basterà Non possiamo nasconderci in Eterno Noi non ci nascondiamo Ci prepariamo per una battaglia per cui non siamo ancora pronti Ora va Non c'è più tempo Per le profezie il film Winter conduce alla Ragnarok La guerra è vicina Qualunque cosa si suppone che faccia Loki dovrebbe farla ora La mia storia non finisce in questo bosco Dovrei essere laggiù A scoprire chi sono io, chi è Loki Non permetterò che tu vada a litigare con gli dèi Io non voglio litigare con nessuno Io voglio solo risposte E se dovessero portare alla guerra con Asgard? Forse mia madre lo voleva Noi non sappiamo cosa volesse Così non lo sapremo mai Senti Posso stare un momento con Fenrir prima di seppellirlo? Così non lo saperebbe Eh! Beh, la riconoscerei ovunque quell'espressione Koopa. Ti va di dirmi cos'è andato storto? Eh! Il lama! Dopo è morto. Oh no! Non Fenrir! Il ragazzo come l'ha presa? Non bene. Va a seppellirlo. Oh! Cavolo! Ok, fratello. Buonanotte. Oh no! Da! Allora! io per sicurezza la sicurezza lascia ma la terrei vicino cos'è proprio per sportiveggianza io l'ho detto no così ti rispondo fai sei pronto cammini come se portassi i mir sulle spalle è la tua caccia io ti seguo va bene brontolona ucciso da poco almeno non ha sofferto dovrei decifrare i tuoi borbottii dimmi cosa pensi era un predatore un lupo sì i predatori uccidono è così che va il mondo le tue sono parole false avvicinati lentamente va tutto bene piccolino vogliamo aiutarti vero avanti il lupo malato che era fuori dal cerchio è riuscito a entrare come avevo previsto dovevamo agire non ci riguardava prima ora sì un problema non deve diventare affar nostro solo se ci entra in casa se possiamo limitare i danni che può causare dovremmo fare qualcosa perché nasconderci e non agire noi non ci nascondiamo no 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 Devo occuparmene io? Spiritosa Bravo Ah, questa è tutta oria Eh, ciao Eh, mi sono girato il lupo Tutto avanti Rimane poco tempo, amore mio E c'è molto da fare Fratello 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 Dov'è Atreus? È per questo che gridavo È andato a seppellire il lupo E non è tornato Eh Non sarà lontano Gli asce, gli asce No, no, no Kratos Gli asce Eh, no Allora qua Il baratro di Baldur è troppo instabile Atreus Non lo farebbe Allora Pensi che abbia preso una scorciatoia nel regno tra i regni No, le pietre sono al loro posto Non penserai che si stesse allenando nel cuore della notte Gliel'ho consigliato io Ah sì E per quale motivo? Era Il lutto Oh, Kratos So che ci stai provando Dicono Però È figa se Allora, era qua, no? Cioè io Giustamente Di qua Non è stato aperto Anche qui niente impronte Vedi, ah Le impronte vanno verso il fiume ghiacciato Probabilmente è lì che l'ha sepolti Si è infilato qui Sei agitato molto nel sonno Più del solito Incubi? Sogno il passato Quasi ogni notte Ah, i brutti vecchi tempi in Grecia No Sembra che fai voglia Dirmi qualcosa Non mi starai dicendo che parli di nuovo con gli spettri? No Ma questi non sono semplici ricordi Parla chiaro, fratello Le tracce si fermano qui E non siamo soli Ah, benvenuti Via Meniamo le mani In arrivo, da dietro Che qua Che qua Che qua Che qui Che qua Che qua Vai via Qua? Io seguo il sangue qua Così Ah, da qui non si passa Il sentiero continua dall'altra parte, se riesci a liberare la strada Hai idea del perché il ragazzo sia andato via? Abbiamo litigato Per lui mi... Nascolto da Odino È la cosa giusta da fare, dato che hai ucciso tre dei suoi Arriverà alla resa dei conti Ecco perché Atreus deve imparare a cavarsela Oh, parli della profezia Solo perché ti sei visto morto su un muro dei giganti pieno di profezie, altrimenti a curare Io non credo nelle profezie Bene Allora Poi Noi che ci ammazzano Allora, lì c'è una schiera flow E lo voglio andare a pigliare Molto bene Grazie per i pezzi di argento Allora E a quale parte della profezia credi, Mimir? Sono scettico per natura Ma abbiamo visto cose che non so spiegare Quindi, pur essendo l'uomo più sapiente del mondo Non ne ho idea Grazie per i pezzi di argento Bandito, a sinistra C'è veramente Eccile Ok, dov'è finito quel sentiero? Ha Pro Come faccio da lì su? Facciamo il giro per riprendere il sentiero dall'altra parte O no? Quando ci può andare? Qua Ho idea Ho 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 no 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 troppi per una ricognizione devono avere un accampamento so cosa stai pensando fratello ma Atreus è in grado di cavarsela gli ha insegnato bene me lo dice spesso torce e le tracce vanno in quella grotta beh noi sappiamo dove andare possiamo entrare senza farci notare meh no o puoi fare quello sono i banditi da cui hai salvato i lupi no queste non sono qui da molto sono qui in cerca di riparo ha proseguito quando ha visto i banditi e poi è arrivato l'orso è andato su tutte le furie direi anziché l'orso inseguisse Atreus o forse l'orso era ferito e Atreus lo inseguiva per aiutarlo sai com'è fatto il ragazzo Atreus dove sei? eh madonna che c'è eh vabbè beh abbiamo trovato l'orso o viceversa sembra arrabbiato ora è schiguita l'orso ora è schiguita l'orso oh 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 Atreus, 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 Atreus. Che cosa? Prima con cinta, morisci. Ma? Che cosa è successo? Non te lo ricordi. Ho sepolto Fenrir. E poi, non lo so, ero molto triste. Ed ero arrabbiato e impaurito. Mi ricordo che correvo. C'era un orso. Caricava e caricavo anch'io. Sarà stato un sogno. le tue emozioni ti hanno trasformato. Io non sapevo di poterlo fare. Tu non hai fatto niente. Ti hanno sopraffatto. Perciò il tuo addestramento non va interrotto. Non conosciamo l'entità dei tuoi poteri. sarebbero pericolosi. Sarebbero pericolosi senza disciplina né controllo. Mi hai già insegnato la disciplina. Ma io voglio di più. Voglio risposte. Risposte che tu non hai. Risposte che aveva tua madre. E che ha tenuto per sé. Ne fatti. E se qualcuno potesse aiutarci? Qualcuno che può darci risposte sui giganti e su chi dovrebbe essere Loki? Atreus. Non sarebbe utile capire cosa diventerò? Atreus! Ascoltami. Avrei potuto ucciderti. Finché non saprei controllarti non correremo inutili rischi. Anche non fare niente è rischioso. Me l'hai insegnato tu. Smettila di pensare da padre e prova a pensare da generale. No! Ricomponiti.